Chi l'ha detto che per registrare un buon suono di chitarra servono per forza migliaia di euro? Meno di 100 euro? Bastano. Ciao chitarristi, benvenuti in Shape Your Tone. Sono Alessandro Bianchi e oggi, a grande richiesta, abbiamo ancora la nostra Focusrite Solo che ci aiuterà a scoprire che con una scheda audio economica e un plugin anche gratuito sul computer possiamo registrare la chitarra ad una qualità ottima. A casa ovviamente non ci aspettiamo di poter raggiungere i risultati dallo studio di registrazione, sarebbe impossibile. I suoni in studio di registrazione sono un'altra cosa. Però tutti noi chitarristi in un modo o nell'altro l'unica cosa che vogliamo fare quando siamo a casa è registrare tracce di chitarra a una qualità il più alta possibile. Abbiamo sentito tutti parlare di home recording, quella pratica che consiste nel registrare a casa nostra tutto quello che ci serve, tracce di chitarra, di basso, tastiere, sintetizzatori, senza però, come ho già detto, cercare di sostituire lo studio di registrazione. Già solo la possibilità di poter registrare a casa nostra tracce di chitarra per video su YouTube, Instagram, collaborazioni con amici. Tra l'altro, se vuoi collaborare con me, scrivimi tranquillamente e mettiamoci d'accordo. Insomma, per tutte queste situazioni l'home recording è quella cosa che devi assolutamente saper fare. E sai qual è la notizia migliore? Che non serve attrezzatura da migliaia di euro. Con una scheda audio da meno di 100 euro, un plugin qualsiasi e il nostro computer possiamo fare tutte queste cose e avere una qualità ottima. Per questo video, per una volta, dimenticati di HX Stomp. Tutto quello che utilizzerò sarà la Focusrite Solo, un plugin per simulare la catena del suono della chitarra e una DAW. Di questa scheda audio qui ne ho già parlato nel dettaglio in un altro video. Ti consiglio di guardarlo se vuoi approfondire tutte le specifiche tecniche della scheda. Te lo lascio qui. Se l'hai già guardato, iscriviti al canale. E se non l'hai ancora guardato, meglio, guardalo qui e poi iscriviti al canale però. Visto che sei stato bravo e ti sei iscritto, ti faccio un piccolo regalo, faccio un riassunto e poi ti faccio vedere come utilizzare la scheda audio con un plugin per registrare tutte le chitarre che vuoi. Una cosa stupenda di questa scheda audio è che appena attaccata al computer ci dà subito una guida da seguire. Ti porterà passo passo al download del software dedicato e alla conseguente installazione dei suoi driver. Al termine dell'installazione, mi raccomando, riavvia il computer così rendi effettiva l'installazione del software. Appena riavviato il PC, la prima cosa che ci farà vedere sarà il software di controllo della scheda. Da qui ci basterà aprire la nostra DAW, impostare i driver corretti, settare gli input e gli output, dopo ti faccio vedere come si fa, e siamo pronti per utilizzare la scheda audio. Ora manca la seconda parte fondamentale, ovvero il plugin. Visto l'imminente arrivo sul mercato di Quad Cortex, ovvero la pedaliera di Neural DSP, in questo caso io andrò ad utilizzare una versione demo di uno dei plugin di Neural. La procedura che ti farò vedere è valida per tutti i plugin di Neural e non solo. In generale tutti i plugin per chitarra funzionano allo stesso modo. Per cui andiamo sul sito del produttore e scarichiamo il file di installazione del plugin. Ovviamente ci verrà richiesto di creare un account sul sito di Neural. Una volta terminato il download, apri il file eseguibile che trovi all'interno della cartella e segui tutto il processo di installazione come per qualsiasi altro software per computer. Solite cose, avanti, accetta, avanti. Scherzi a parte, mi raccomando, leggi sempre tutto, non essere troppo superficiale. Se leggi tutto sei sicuro di installare solo quello che ti serve. Durante la fase di installazione, mi raccomando, segnati in che percorso verranno installati i file del VST. Saranno proprio quelli i file che utilizzeremo per interfacciare il plugin con la DAW. E se hai una memoria abbastanza pigra come la mia, foto col cellulare e hai risolto. Una volta terminata l'installazione, mi raccomando, verifica che tutto funzioni. Prima di tutto, apri la versione standalone del plugin. Se non hai cambiato niente, dovresti avere l'icona sul desktop. All'avvio ti verrà chiesto di attivare il plugin. In questo caso, essendo una versione demo, faccio prova. Tu ovviamente, se l'hai acquistato, fai attiva. Qui ti verrà chiesto di inserire le tue credenziali di iLock License, in modo da attivare il software sul dispositivo da te selezionato. Ora ti si aprirà la versione standalone del plugin. In questa modalità potrai utilizzare il plugin da solo, per cui collegare la tua chitarra e suonare come se stessi suonando con l'amplificatore. Inizia a smanettare un po' con i parametri, cambiare amplificatori, suoni, effetti, divertiti. Ma è qui che potresti incontrare i tuoi primi problemi. 1. La chitarra non si sente. 2. Si sente soltanto la chitarra non processata. Oppure si sente sia la chitarra pulita sia la chitarra con gli effetti del plugin. Come la risolviamo? Facile. Se senti soltanto la chitarra pulita, disattiva il direct monitor della scheda audio. Se una volta disattivato non senti più nulla, non è una cosa negativa, anzi sei soltanto un passo più vicino alla soluzione. Non fare come me, che per questa cosa mi sono disperato per settimane senza risolvere. Ora vai nelle impostazioni del plugin e nella sezione input e output seleziona quelli che effettivamente usi sulla scheda audio, per cui spegni l'input 1 e lascia solo il 2, visto che ora stiamo usando soltanto il secondo canale della scheda. Per gli output invece io sto usando soltanto l'output LED.
output left, per cui andrò a tenere attivo soltanto l'output numero 1. Bene, ora dovresti sentire l'audio processato dal plugin. Se invece senti sia l'audio processato sia l'audio pulito della chitarra, mi raccomando, controlla di aver spento davvero il direct monitor della scheda. In questo caso fa tutta la differenza del mondo. Bene, dopo aver attivato il plugin standalone ed esserti divertito a cambiare cassa, ampli ed effetti, se trovi il tuo suono, salva il preset, così lo puoi usare quando vuoi. E ora, dopo aver speso 10, 100, 1000 ore a modificare il tuo suono, possiamo passare alla fase di registrazione e andiamo a integrare il nostro plugin nella DAW. Io in questo caso utilizzerò Cubase 10. Diciamo alla DAW dove sono i nostri plugin, per cui andiamo nella sezione Plugin Information e aggiorniamo il percorso di ricerca dei driver. Qui la foto fatta prima col telefono mentre installavamo ci torna utile. Scegliamo il percorso che abbiamo visto durante l'installazione, diamo l'ok e update. L'alternativa è copiare i file DLL che abbiamo installato nelle cartelle che già sono presenti nella DAW. Una volta fatta questa operazione dobbiamo andare a settare al meglio gli input e gli output per poterci ascoltare mentre registriamo. Per farlo io vado nella finestra studio ed entro nelle impostazioni audio, esattamente come ho fatto nel video dedicato a lei con Cubase 5. Qui vado ad impostare i driver della Focusrite come i driver principali. Dopo vado sempre nella finestra studio, ma questa volta nella parte dedicata alle connessioni audio. Aggiungo dei bus di input e di output per sfruttare le connessioni che ho eseguito sulla scheda, per cui avendo la chitarra nel canale 2 è un jack singolo mono. Di conseguenza il bus da impostare sarà un bus mono con l'input numero 2, perché stiamo usando il canale 2 sulla scheda audio, che esce dall'output left della scheda, per cui nei bus output andrò ad impostare un bus sempre mono, ma con assegnato l'output numero 1. Ovviamente qui queste impostazioni dipendono da come tu effettui i collegamenti sulla tua scheda. Ora siamo pronti a creare una nuova traccia audio. Nel mio caso ne creo una mono. E nella colonnina sinistra, nel menu dedicato agli insert, andrò a scegliere il plugin che mi serve, per cui in questo caso quello di Neural. La cosa stupenda qui è che andiamo a registrare la traccia DI, quindi non processata. Non impazzire a scegliere un suono perfetto ora, scegliene uno che più o meno ti va bene e suona. Il pro di registrare in questo modo è che possiamo sempre cambiare il suono dopo aver registrato. Se abbiamo suonato e vogliamo, meno gain, però avete suonato da paura che non vi è mai uscita così, facile, riapri il plugin dal menu insert e modifica il suono a tuo piacimento. Quindi, come si fa a registrare e sentire quello che stiamo suonando contemporaneamente? Cosa non scontata. Seleziona la traccia su cui vuoi registrare e attiva questa icona che non è altro che il monitoraggio della traccia stessa. Questo ti consentirà di sentire il suono che sarà poi registrato mentre lo registri. Se tieni il monitor della traccia spento, la traccia si registra lo stesso, solo non sentirai quello che stai suonando. Quindi, monitor on se vogliamo sentire quello che stiamo registrando. Monitor off per sentire quello che hai registrato e ascoltarlo dopo che hai registrato. Per rendere questa operazione il meno intricata possibile, una soluzione potrebbe essere creare una traccia che sarà dedicata esclusivamente alla registrazione. Resterà fissa con il monitoraggio acceso e una traccia invece che sarà praticamente uguale a quella che abbiamo già fatto, però con il monitor off, su cui andremo a spostare poi la traccia che abbiamo registrato precedentemente. Così abbiamo una traccia per ascoltarci mentre registriamo e una traccia su cui andremo a registrare effettivamente. Bene, ora sai come registrare le tue tracce di chitarra utilizzando soltanto una scheda audio economica e un plugin qualsiasi, in questo caso uno di Neural DSP nella versione di prova, e ti dico con assoluta certezza che puoi registrare tracce di chitarra di altissima qualità e appunto con una spesa davvero ridicola. Lo dico spesso? Sì, però ragazzi, una cosa del genere fino a qualche anno fa ce la potevamo tranquillamente sognare. Ora il fatto di non dover spendere migliaia di euro in attrezzatura per registrare è realtà. Scheda da 90 euro, un plugin praticamente gratuito, abbiamo una chitarra, penso di sì se mi segui, rendiamola davvero convincente nel suono e registriamola. Sarà utilissima per tutte le nostre demo o video su YouTube o qualsiasi cosa. E ti rinnovo l'offerta. Se vuoi fare una collaborazione con me, scrivimi tranquillamente, commenta il video e ti rispondo subito. Ora, ti ricordi il discorso delle occasioni che ho fatto in questo video? Una scheda audio ti può davvero aprire delle porte nella musica, che si tratti di lavoro o semplicemente una collaborazione tra amici. L'importante è accogliere la tecnologia che abbiamo a disposizione, non facciamo i boomer, Impariamo a conoscerla e per favore sfruttiamola più che possiamo. Collega la tua scheda audio al computer, apri il tuo software di registrazione e urla al mondo che ci sei anche tu. Fatti sentire e fatti trovare sempre pronto. E oltre a farti sentire dagli altri, fatti sentire anche da me. Voglio sentire cosa suoni. Scrivimi tranquillamente, mi trovi su Instagram. Ma soprattutto iscriviti al canale e attiva la campanellina perché ho in programma un sacco di cose sull'home recording. Non fare il boomer. Ci vediamo al prossimo video.